musica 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 son due quelli guai quello sopra bello viva fatti sogno occhio occhio oggi bevita bello ok sarà giocano skirmish bello bravo gilber bravo gilber le hai divisi così le hai divisi bello no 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 hai terrato davanti vai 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 andiamoli bravo bella oh che palle però dai scusa è colpa mia eccoli ora speciale in bot oh gg che palle No, mamma mia! Siamo in due, sono entrati, stanno venendo sotto, hit, vieni qua, ho entrappato uno, madonna, è entrato anche hit, bravo, morto, i tasti, vieni qua, Sto vogliendo armi, sto vogliendo altre armi stasera, faccio me, sono cascato giu, volevo stare sopra, sono cascato, io dico che su PC, con molte tastiera, è più facile col combo, ma è più difficile fare la R, madonna, bello, Porco Dio, non è possibile! Da me, però che... Ehm... Lo vanno in tutto quello che è da me Puoi cercare con la flint, se ne so poco Arrivo eh! Mi hai bisogno vengo Qua davanti a me, aspetta Devo eliminare da 9 Stiamo andando però fuori, stiamo andando, eh appunto Ehm... 33 blu, uno Mi uccise Uno qua sopra di me Chiss... Chiss... Ma è tu o no? Arriva, arriva Forti o no? Vabbè, io ho... Comunque ci sarò dì Ma non c'è da dire Ce n'è uno in casa Ma non c'è, io ho troppo Chi si ben